Siamo con Dominica Zamara in uno splendido vestito da Carmen, direi, da spagnola. Sì, da Carmen, anche se sono soprano, che non c'entra niente, però apposta per questa bellissima serata qua sono ospite d'onore e canterò musica un po' diversa perché sono cantante lirica. Ecco, non musica spagnola, ma musica napoletana in particolare. Napoletana proprio, o sole mio, questa Allora volta. adesso ce la devi un po' accennare, dai, questo sole mio. Oh, ascolterete fra un po'. Non vuoi svelare il segreto di Oh Sole Mio, ma qualche altra canzone? Forse O mio babbino caro, oppure sì. Sì, andiamo con... Forse in piedi, va bene meglio? Oh mio babbino caro, mi piace bello, bello, d'andare in Porta Rossa a comperar l'anello. Ok. Basta così perché già stanno arrivando gli applausi, ecco. E tra l'altro diciamo che tu hai un legame molto forte con il Veneto, vivi a Padova, giusto? Padova certamente, però stranamente con tutto Veneto è legame, perché ho vinto borsa di studio in conservatorio a Verona, 7 anni fa mi sono laureata proprio lì, poi ho vissuto a Treviso perché lavoravo sempre a Venezia per spettacolo, per opere e adesso vivo a Padova, punto strategico, allora ho grande legame. Ma tu dove sei nata? Sono nata in Polonia. E l'Italia come l'hai avvicinata? Per la musica o per l'amore? Per la musica, perché ho vinto questa borsa di studio per conservatorio, allora è stato destino proprio. Poi lirica è nata proprio in Italia, 1600 a Firenze, allora è molto legata. Congratulazioni. Grazie di cuore.